Aspetta un attimo A proposito di non vedersi, che ne dite di dimenticare di aver visto me? Eh? Per la vecchia amicizia Questo è un no Che hai fatto per far arrabbiare tanto Mr. Big? Io temo di avergli venduto un tappeto di lana costoso fatto con la pelliccia del sedere di molte puzzole Per tutti crecherà il formaggio